troviamo a Flambruzzo di Rivignano, a 200 metri dal fiume Stella. Una delle fondatrici, Deborah Sbaiz, adesso ci racconterà insomma qual è il sogno e qual è la visione, perché la visione è vivere leggeri sul pianeta. Ecco, che cosa significa vivere leggeri sul pianeta? È una proposta, è appunto la visione di come possiamo uscire dal paradigma in cui siamo, ovvero del consumismo, ed entrare in un altro tipo di cosa, che è rispettare l'ambiente dove noi tutti viviamo e quindi avere rispetto sia prima di tutto delle relazioni che andiamo a costruire, per cui noi siamo un ecovillaggio, quindi un gruppo di persone che assieme portano avanti un progetto ecologico che vuole condividere con tutti le nuove pratiche della vita quotidiana e del vivere sociale, ristrutturando in materiali ecosostenibili, quindi legno, paglia, lolla di riso, cellulosa, che poi andremo a vedere, e ripiantare la vita su questo pavimento. Ecco. Siamo all'interno della sala mensa di Gaia Terra, questa è una stanza di 180 metri quadrati, interamente coibentata in legno e paglia. Queste sono pareti di legno con la paglia all'interno, e la paglia invece è interamente visibile in questa grande parete dove è rimasta, diciamo così, allo scoperto. Qui verranno tutti i tavoli per la convivenza, ovviamente la distribuzione cibo, ma non solo, la distribuzione delle idee, dico io, no? La cospirazione positiva per un nuovo modo di vivere sul pianeta. Qui sarà la cucina in un futuro, e da notare il tetto che è stato coibentato con la cellulosa, per cui anche qua uno scarto diciamo della nostra società, ovvero tutta quella carta che viene portata al macero viene rimacinata e usata come coibentante, mentre invece a pavimento metteremo la lolla di riso come coibentante. Anche qua uno scarto della lavorazione del riso, quindi di produzione alimentare, che farà da coibentante. Ve la faccio vedere. Ci troviamo all'interno del cantiere di autocostruzione dove tra un po' insomma sorgerà il dormitorio dell'associazione Gaia Terra. Qui un tempo era prima una fabbrica, una vecchia fornace, poi è diventata negli anni una fabbrica di metallurgia leggera. Deborah, cosa si sta costruendo e cosa state appunto e come lo state facendo, con che materiali? Allora, sempre come potete vedere la paglia accumulata, quello è un pezzo di muro già costruito, chiaramente fatto in tecnica diversa rispetto all'impresa che abbiamo visto prima. Noi prendiamo le ballette, le addossiamo alla parete e le, diciamo così, sosteniamo con dei travi di legno. E l'intonaco che abbiamo fatto è sempre in terra simile a quella dell'azienda, solamente che noi usiamo le nostre manine sante per spalmare l'intonaco fino in cima, insomma fino a 5 metri d'altezza, a mano, con le nostre mani. Allora, quando ho comprato questo posto, quando sono venuta a vedere la prima volta e sono venuta al secondo piano, subito mi sono innamorata perché ho visto la potenzialità del posto e ho visto dove potrebbe eventualmente sorgere l'ecovillaggio, il villaggio, perché io me lo immagino addirittura molto verde, cioè io non so, adesso avremo dei problemi tecnici a realizzare quello che ho io in mente, però quello che me lo vedevo verde, cioè io immagino di portare della terra anche qua e ricreare un giardino con delle case che spuntano e quindi uno spazio intimo, tra virgolette, ma anche che abbia il sapore di stare in un villaggio vero e proprio all'esterno, insomma. Allora vi faccio vedere il nostro metodo di riciclaggio, quindi tutta la plastica pulita, ve l'ho tenuta apposta, tutta la plastica pulita verrà compressa, perché se io la comprimo
diventa così, verrà compressa dentro alle pareti del dormitorio, quindi faremo oltre a usare la paglia, faremo degli inserti come delle colonne sui muri dove coiventeremo con questo materiale plastico. Sì, il nostro concetto è sempre contaminare, perché noi abbiamo pratiche sostenibili come una per tutti, lavare i piatti con i fondi del caffè, quindi senza usare detersivo. Questo passa attraverso la contaminazione, quindi la vita quotidiana, per cui noi puntiamo ad avere gruppi residenziali che vengono a svolgere attività sul benessere, sull'agricoltura sostenibile, tutte le discipline che hanno a che fare con la cura della persona, per cui lo yoga, la danza, le arti marziali, l'arte in genere, no? E quindi dovrebbero essere appunto gruppi di persone che vengono e stanno con noi qualche giorno, perché così imparano a comportarsi, a vivere, a muoversi negli ambienti in un'altra maniera.